Ladies and gentlemen, signore e signori, Mario Da Vinci! Ciao, ciao a tutti! Benvenuti in una nuova puntata! Attraverso la tua voce stiamo rivivendo i grandi e attraversando la storia della musica. In questa puntata ci occuperemo di una grandissima voce che ovviamente tu hai conosciuto. Parliamo di Claudio Villa. Claudio grande, Villa. Grande artista! Claudio Villa nacque nel 1926, il primo gennaio. Si chiamava Claudio Pica, il cognome era Pica, e morì purtroppo nell'87, il 7 febbraio. Tu hai conosciuto ovviamente Claudio Villa, hai lavorato insieme in una fantastica tournée. Sì, io nel 1968 varcammo la soglia di tutti i teatri negli Stati Uniti. È un grande aneddoto, lo voglio dire, perché... Dai, subito, spariamoci. A lui piaceva moltissimo mangiare cinese, insomma, dai, giapponese. È sempre stato uno all'avanguardia. Io allora avevo 25-26 anni e dopo il teatro andavamo a mangiare in qualche insieme. Ristorante cinese. E lui, mentre stavo mangiando con lui, disse: ma sai che... Au, lui parlava romano, sai che te stai mangiando? Che te stai mangiando i serpenti. I serpenti. Tu sei pazzo, mi alzai e scappai. E da quel momento non volevo più mangiarsi. Tu eri abituato. E poi varcammo la soglia di uno dei più grandi teatri di Hollywood, lo Shrine Auditorium, dove oggi danno ancora l'Oscar della cinematografia mondiale, quindi, hollywoodiana, voglio dire. Senti, quindi... Grandi ricordi di questo grande artista. Grande artista. E proprio quando morì io stavo in teatro e Pippo Baudo diede la notizia. Al Festival io di Sanremo. Io diventai così, proprio... Sì. Nel 1984. Affranto sentendo questa notizia. Senti, ma sta nel mio cuore, perché poi abbiamo fatto tanti festival insieme, di Napoli, ovviamente, certo. E questi gemellini che ho qua, ecco, li inquadriamo, sono gemellini che lui mi prestò al Teatro Politeama, dove nel camerino stavo io, la figlia di Mario, Bruna Gaeta Catalano, e Nunzio Calle, c'era un Sal Da Vinci, quindicenne. Figlio giovanissimo. E quelli sono i gemelli di Claudio Villa. Un ricordo che tu porti ogni volta che vai a cantare. Eccolo qui, vediamo. Ti vediamo con Sal giovanissimo. Villa è la figlia di Mario, il grande Mario, il Piave Mormorò, Santa Lucia Lontana, Canzone Appassionata e tante. E Claudio Villa. E ovviamente la puntata è a lui dedicata, però la facciamo questa puntata attraverso la tua voce e andiamo subito con una canzone eccezionale, portata ovviamente al successo anche da Claudio Villa, ma fu cantata nel 76 da Mario Del Monaco. Grandissimo tenore, uno dei più grandi tenori mondiali. Parliamo di Un amore così grande, che fu poi cantata da Villa nel 1984, proprio a Sanremo, e tu... E stavo io in sala. Sì, lui cantò questa canzone sulla base... Sì. Di Mario Del Monaco. Proprio quella originale. Sì, proprio quella base. Allora, lì. Questa canzone adesso la ascoltiamo dalla tua voce, però vedremo per l'appunto l'esibizione a Sanremo di Claudio Villa in quel 1984. Cantiamo insieme allora, Claudio. Poi dopo faremo anche un po' di duetti fra te e Claudio Villa. Un amore così grande, canta Mario Da Vinci. Sento sul viso il tuo respiro, sarà come sei tu, forse sempre di più, per quello che mi dai io ti ringrazierei, ma poi non so parlare, è più vicino il tuo profumo, stringi di forte a me, non chiedere il perché, la sera scende già, la notte impazzirò, in fondo agli occhi tuoi bruciano i miei. Un amore
tutto caldo dentro e fuori, intorno a noi un silenzio breve, poi la bocca tua si accende un'altra volta. Silenzio breve, poi in fondo agli occhi tuoi bruciano i miei. La sera scende già, la notte impazzirò, in fondo agli occhi tuoi bruciano i miei. Un amore così grande, un amore così, tanto caldo dentro e fuori, intorno a noi silenzio breve, poi la bocca tua si accende un'altra volta. Silenzio breve, poi la bocca tua si accende un'altra volta. Abbiamo cominciato alla grandissima, Mr. Mario Da Vinci, bellissima canzone. Tra l'altro questa è una puntata che dedichiamo a Claudio Villa, in questa puntata, nella fattispecie, dedichiamo alla voce, quindi sentiremo tutte canzoni di grandissima voce e abbiamo iniziato con questa veramente incredibile. Allora, tra l'altro una cosa che ti volevo chiedere è che poi leggendo il tuo libro, che mi ha incuriosito molto, e vedendo anche Claudio Villa con elegantissimo come te sempre, leggevo che c'era l'obbligo in alcuni spettacoli da parte di voi artisti di avere un abito di un frac, c'era proprio scritto nel contratto. Sì, io mi ricordo che nel 1965 feci il mio primo festival di Napoli. Sì. E ebbi un telegramma da allora il presidente era Ettore De Mura e mi scrisse cortesemente: vieni vestito con lo smoking e il papillon. Quindi c'era un'educazione allora diverso, e questo mi fu veramente di una grande esperienza di anche di eleganza, certo, verso il pubblico, perché il pubblico va rispettato in tutto e per assolutamente tutto. Senti, hai detto appunto un festival di Napoli. La seconda canzone che andiamo ad ascoltare con la tua voce e anche le immagini di Claudio Villa parla per l'appunto di un festival di Napoli, dove nel 1967 questa canzone fu cantata da Claudio Villa e anche da una giovanissima Iva Zanicchi. Grandissima anche lei, Iva Zanicchi. Sì, questo fu un grandissimo festival, bianco e nero, mi ricordo. Sì, bianco e nero. Claudio, cioè, con la brava Iva vinsero il festival di Sanremo. Con la canzone che per l'appunto è questa, Non pensare a me. E noi la riviviamo con la tua voce e con le immagini di Claudio Villa. Bene. Mario Da Vinci, Non pensare a me.
ma pure la tua strada senza mai pensare a me. Tanto cosa vuoi, c'è stata solo una parentesi fra noi. Forse piangerò, ma in qualche modo, bene o male, vedrai, mi arrangerò. Anche se mai più sarò felice come quando c'eri tu. La vita continuerà, il mondo non si fermerà. Qualche modo, bene o male, tu vedrai, mi arrangerò. Anche se mai più sarò felice come quando c'eri tu. La vita continuerà, il mondo non si fermerà. Fantastico. Senti Mario, ti volevo chiedere, visto che stiamo preparando queste puntate, le stiamo rivivendo con te, beh, immagino che è una grande emozione però sentire la tua voce e vedere Claudio Villa cantare sulla tua voce poi. Perché, beh, una... mi viene quasi da piangere, perché artisti come Claudio, che io ho conosciuto, e... hanno insegnato qualche cosa di importante, cioè il vero cantante, colui che ha studiato e quando mette fuori una nota la mette con grande maestria. Per me è stato un maestro in questo campo musicale, che tutti magari hanno apprezzato nel mondo intero. Ecco perché Claudio rimarrà nella storia della musica. E io ho voluto registrare un LP con tutti i suoi grandi successi, sperando che il pubblico possa apprezzare ciò che faccio. No, io credo che il pubblico apprezzerà sicuramente queste puntate, sia per la voce ovviamente eccezionale che tu hai, ma anche perché stiamo ripercorrendo i grandi della musica attraverso la tua storia, attraverso la tua voce. Ecco, adesso andiamo a parlare invece, in questa puntata dedicata alla voce, parliamo di un pezzo cantato da tanti, un pezzo inciso per la prima volta, pensate, e lo dico al pubblico da casa perché Mario ovviamente le sa queste cose, l'8 aprile del 1904 da Enrico Caruso. E questa canzone, io dico canzone ma in realtà parliamo di una romanza. Una romanza, sì, di Leoncavallo. Esatto, di Ruggero Leoncavallo, parliamo per l'appunto di Mattinata. E pensate, amici che ci seguite da casa, che questa canzone fu cantata da Enrico Caruso nel 1904 e al pianoforte era accompagnata, nell'incisione, era accompagnato proprio da Ruggero Leoncavallo, l'autore che scrisse questa canzone. Che meraviglia. Questa canzone è Mattinata, ovviamente cantata in una maniera superba da Claudio Villa,
la riascoltiamo adesso con la voce di Mario Da Vinci, Mattinata di Leon Cavallo. Grandissimo. L'aurora di bianco vestita, già l'uscio dischiude al gran sol, di già con le rose vestita, carezza dei fiori lo scuol, commossa da un fremito arcano, intorno al creato c'ha par, ma tu non rispondi ed invano mi sto qui dolente a cantar, metti anche tu veste bianca e schiudi l'uscio al tuo gran sol. Ave non sei, la luce manca, ove tu sei nasce di Leon Cavallo, dalla voce fantastica di Mario Da Vinci e dalle immagini di Claudio Villa, il Reuccio della canzone italiana. Un carattere non semplice, molto si è scritto, molto si è parlato, tantissime poi le polemiche con i più giovani, storica la polemica con Massimo Ranieri, per esempio, a Canzonissima. Lui era un grande battagliere, sì. Insomma, ecco, diciamo difendeva il suo canto, il canto vero, certo. Insomma, diciamo la verità. Certo, perché poi in quegli perché anni... Perché poi artisti del genere, non è che ne abbiamo avuti moltissimi, certo. Negli anni. Senti, ovviamente poi erano anche quegli anni poi nel 70, quando cominciavano a affacciarsi gli urlatori, no? Poi fine anni 60, lui si sentiva... Ma lui battagliava con, sì, gli urlatori, lui sfidava, io... sfidava, lui fece anche il cantagiro, certo. Ma... buttatemi i pomodori, buttatemi questo, ma io vi sfido e sfido anche Celentano in quell'epoca, è mi vero, ricordo. È vero, io spesso quando parliamo, dovete sapere, mi rivolgo agli amici che ci seguono da casa. Mario, quando mi parla, Antonio dice, tu ti ricordi? Io rispondo sempre, non mi ricordo, ma ho studiato, perché non c'ero quell'epoca, però ho studiato, so di una battaglia addirittura in un programma che lui fece da Arbore, speciale per voi, dove sì, i cantanti sì, con andavano... Compagni, Arbore che presentava. Era un programma dove lui andò a sfidare i giovani in quell'arena che lo contestavano, ma lui era fatto così, era un grande. Senti, comunque io sto vedendo una dedica che fece Claudio, bravo, nel mio libro, sì. Grande come pochi al mondo, amico, beh, ed artista di grande valore, Claudio Villa.
Questo, ecco, vedete, questa è proprio la firma di Claudio Vido. Questa è nel mio libro. Sì, questa è dedica. È tratto al tuo libro insieme alle dediche di tantissimi altri artisti. Sì, oggi tanti giornalisti che hanno scritto per di me. Claudio Villa. Senti Mario, io quando ho preparato questa puntata e ho cominciato a sentire le tue canzoni, poi a vedere le immagini di Claudio Villa, mi è venuta voglia di rivivervi insieme. Io e tante persone da casa ovviamente non erano presenti in quella tournée del 1968 in America, dove cantavate sullo stesso palco. In una maniera virtuale abbiamo cercato di mettervi insieme. Allora, in questa prossima canzone, che è un'altra grandissima, del 1935, fu scritta da due napoletani, Domenico Furnò e Eugenio De Curtis, e fu cantata la prima volta da un grandissimo, che si tratta di Beniamino Gigli. E la canzone è Non ti scordar di me. Questa canzone, noi abbiamo cercato di farvela cantare insieme attraverso diciamo, i mezzi tecnici moderni. Avremo un momento in cui canterai tu e un momento in cui ascolteremo insieme a te anche Claudio Villa. Sarò onorato di ascoltare Villa insieme a me, ma ringrazio voi altri che avete proprio escogitato un sistema meraviglioso di oggi. È stato... Di vedere Mario Da Vinci cantando con Claudio. Io farei un applauso proprio dal profondo del cuore alla regia. L'applauso lo facciamo a te, perché non era complicato, perché lo devo dire, sveliamo anche dei trucchetti. Mario canta nella stessa tonalità di Claudio Villa, tonalità altissima, e addirittura ci sono dei punti, adesso per carità non vogliamo dire, però Mario supera anche Claudio Villa, questo va detto ad onor del vero. E quindi ci andiamo ad ascoltare adesso Non ti scordar di me, e comincia a cantarla proprio Villa. Sì, comincia, credo proprio che la regia mi dice di sì. Andiamo. Non se ti non erro dire. Sta a Senza Rete, in quell'anno sì, si faceva Senza Rete a Napoli, cantava con l'orchestra all'Auditorium di Napoli. All'Auditorium di Napoli. Prego. Paese freddo e senza sole, cercando primavere di viole, nidi d'amore e di felicità. Lasciarmi un bacio, senza un addio partì. Non ti scordare di me, la vita mia legata a te. Io t'amo sempre.
andare di me. La vita mia legata è a te, c'è sempre un nido nel mio cuore per te. E l'applauso dell'auditorium della Rai di Napoli, l'applauso del pubblico di Senza Rete va sia a Claudio Villa sia a un superbo Mario Da Vinci. Beh, io devo dire che mi emoziono, io non c'ero in quegli anni a viverlo dal vivo. È vero, però mi emoziono, mi viene doppio finale. Perché sono momenti particolari, specialmente uno che ha vissuto infatti, insieme a un artista. Mi emoziono io che non li ho vissuti, immagino te. Perché poi sentire questo doppio finale, non ti scordare, e poi Villa, non ti scordare, e te insieme. E se, guarda, questo esperimento mi è talmente piaciuto che pensiamo di rifarlo su una canzone che posso dire, forse come dire, il manifesto forse della voce di Claudio Villa, parlo di Granada. Granada scritta da uno spagnolo, Austin Lara, nel 1932. Fu cantata da tanti, fu addirittura cantata da Frank Sinatra, da Bing Crosby, ovviamente, da Mario Lanza. E anche... Però io vorrei citare anche un artista che portò dall'estero questa canzone a Napoli, uno che a 49 anni disse addio alla vita, purtroppo. Ed era Gabriele Vanorio, con un grande applauso a questo grandissimo artista, un grande tenore napoletano. E lui portò questa canzone Granada, io ero ragazzino e lui la cantava in tutte le piazze della nostra Napoli e non, anche nei teatri italiani. Certo. Senti, tra l'altro Granada appunto, noi vediamo la locandina, fu Franco Ricci, Nunzio Gallo. Nunzio Gallo, tanti artisti napoletani che abbiamo avuto. Faceva parte di un film, di avere con noi. Granada addio, interpretato proprio da Claudio Villa. Questo era un film. Sì, è un film, uno dei film, sicuramente forse il film preferito, ho letto, Da Claudio Villa, era molto legato al personaggio che interpretava in questo film. Allora, dicevo che anche qui abbiamo cercato di mettere insieme, abbiamo cercato e ci siamo riusciti bene, perché due voci fantastiche, sia quella di Claudio Villa che la tua, non era molto complicato. E anche qui abbiamo la possibilità di vederti duettare con Claudio Villa, qui in questo programma, signori e signori, Mario Da Vinci. Granada! No,
sorrisi di bocche vera mie, addio chitarre sognanti, sospiri d'amanti, corride canzon di passione. Addio Granada, vada per sempre nel cuore mi rimani, Madonna morena, lenisci la pena di questo mio cuore di zingaro. Addio Granada, Madonna morena, lenisci la pena di questo mio cuore di zingaro. Addio Granada, romantica paese di sangue, di luce fantastico, fantastico, veramente grandissima emozione vederli insieme. Allora noi chiudiamo, Mario, questa puntata dedicata alla voce di Claudio Villa, diamo appuntamento alle prossime puntate in compagnia della grande voce di Mister Mario Da Vinci. Io ringrazio tutti quanti voi, ma vorrei fare un applauso dal profondo del cuore, perché so che Claudio ci sta guardando e spero che gli faccia piacere. Sicuramente questo sì. Mio lavoro discografico e televisivo. Ciao Claudio, sì. Ciao a tutti voi. Ciao mister Mario Da Vinci, ciao amici da casa, alla prossima.